Buongiorno. Allora, adesso vado a prendere la macchina perché l'abbiamo venuta a parcheggiare qua dietro, perché i parcheggi era un po' particolare, difficile trovarli, perché almeno carichiamo le valigie, almeno non dobbiamo star lì a fare 3000 viaggi, perché abbiamo anche delle buste della spesa con dentro il cibo, abbiamo un po' di cose, quindi non solo valigie e zaini, e poi sarà un bel accrocchio molto facile da caricarle tutte, mettiamola così. E una volta finito di caricare tutte le valigie, proseguiremo per il nord, faremo tutto la ring road in senso orario, quindi nord, est, sud e poi di nuovo qua. Per questa mattina guida lei. In generale dicono che ci sono un sacco di telecamere, cose in giro anche per il nulla, perché credo che abbiano piazzato, non si mettono come da noi in Italia molte volte, che si mettono magari proprio l'omino con la macchinetta. Gli hanno messo proprio delle torrette serie, non che vai lì con un calcio e le butti giù, che con la telecamere farla passare. Questa se no ci mette sotto, praticamente ti rilevano tutta la velocità eccetera, e noi ci hanno detto sempre di non far andare superiore ai 90, perché sennò la multa sarebbe andata al noleggio dell'auto e ci avrebbe fatto pagare pure di più. Oddio, non è un ponte, passiamo sotto! Passiamo sotto. Sì, è un tunnel! Quindi adesso in pratica è fighissima sta cosa, almeno la mia ansia dei ponti. Praticamente noi dobbiamo andare di là, ma per andare di là noi pensavamo all'inizio che la cartina ci fosse un ponte, ma in realtà c'è un cazzo di tunnel fighissimo. Lo dice uno che ha l'ansia di vertigini, e quindi ma che figata, non sono riusciti veramente a scavare un tunnel sott'acqua. Cioè, provate a immaginare quanto deve essere grosso la struttura che regge questa cosa per stare sotto tutta la pressione dell'acqua. Cioè, deve essere gigantesca come struttura. Comunque qui qua stiamo continuando a scendere in realtà. Cioè noi stiamo continuando a scendere, ma dove cazzo andiamo a finire? Cioè, è scavato nella roccia, sembra Scavato nella roccia, dici? Scavato. Non lo so. Cioè sì, sembra scavato, cioè da video non si vede niente. Però sì, sembra. Qua no. Ma il pezzo prima si sembrava veramente scavato. Ora siamo dritti. Siamo paralleli alla terra. Comunque sia qui sì, qua mi sa che è veramente scavato dentro. Che è irregolare. Cioè molti. Sì, è vero, è molto irregolare. Oddio regà. Hanno le robe senza glutine. E siamo al bonus. Abbiamo un botto di robe, spaghetti, lasagne, fusilli, tagliatelle. Poi prendiamo tipo un fusilli, pasta corta, riso, dobbiamo prendere anche il riso, pomodoro. Volevi portare sul vulcano. Cazzo, sì. Oh, raga, hanno anche una valangata di pane, cioè da lì fino a qua è solo pane. Acqua naturale, perfetto. Bonus, comunque sì, siamo al bonus. Sì, hanno una valangata veramente di caffè, c'è tutto caffè. Raga, peggio dell'Italia. Dalle Lays, vabbè, prendere le Lays. Vuoi, mangi? Sì, sono patate, mangio tutto. Non si butta via niente. Una cosa interessante dei supermercati in Islanda è queste robe qua. Sono celle frigorifere. E Lisa non ci vuole entrare perché ha freddo. Quindi vado solo io. Però sono fighissime queste cose. Cioè, sono zone, quelle invece reparto carne e pesce, e sono aree completamente separate da tutto il resto del supermercato. E basta, hanno una cella frigo. Invece noi in Italia no. Questo qua credo che siano pezzi a cubetti di pomodoro, però che va benissimo. 98 corone, non costa niente. Raga, costa meno di €1, cioè 131 corone su €1. Raga, rifornisciti. Miseria, un chilo di Barilla, €3 e passa. Asian Cuisine in Islanda, mi devo fidare? Sì, direi di prendere questo, è quello con cui rischio di meno. Quindi sì, dai, provo sto coso. Yum Yum. €1,20. €1,20. Uno però. Uno? Sì. Va bene. Preferisco il mais. Tu come fai a mettere il mais nella pasta? Che cazzo c'è dentro? Aglio? Sì, credo sia olio all'aglio. Sì, credo che sia olio all'aglio. Italia. Comunque in Islanda riescono a vendere cubetti di ghiaccio.
2 kg di ghiaccio, 30 cubetti. È gigantesco, ragazzi. Questa è la cella frigorifera per la frutta e la verdura. Per adesso devo prendere solo delle zucchine. Dove le trovo le zucchine? Sono qua. Zucchine prese, ne ho prese 3 alla fine. Le mangeremo stasera col salmone. L'altra cella frigorifera per la carne ed il pesce, yogurt e cose varie. Qua, oddio, Lisa, al caramello. Questo qua è strapieno e strabuono. Cioè raga, ho mangiato oggi quello al caffè vaniglia, devastanti sta roba, devastanti. È pieno di yogurt, sì, non esageriamo. Sì, se no, anche perché poi rischiamo il cagotto. Così proviamo il salmone in Islanda. Prosciutto crudo e prosciutto cotto. Succo per la colazione, 100% Safi, che non so cosa sia, ma credo che voglia dire 100% polpa. Non lo so. Altra roba del Monte Multivit per 150 euro. Ci sta. Voglio trovare i succhi che abbiamo bevuto ieri sul vulcano e non li trovo. Li faremo a meno. Comunque 9.255 corone. Sono tipo 80 euro. E questa roba qua. Ok, siamo arrivati a Yurti-Tunga Beach, comunemente detta anche la spiaggia delle foche. Vedete qua, ti dà la distanza minima a cui una persona deve stare dalle foche, quindi tendenzialmente 100 metri. Praticamente siamo nella penisola di Snæfellsnes, non so bene la pronuncia, però nella parte nord-ovest dell'Islanda. E qua c'è un sacco di vento, quindi non so quanto si senta. Siamo in questa parte di penisola che viene definita anche una piccola Islanda, talmente che è carina e si può trovare qualsiasi tipologia di fenomeno naturale nell'Islanda, quindi cascate, mare. Adesso infatti siamo al mare, ora ve lo farò vedere, e cascate, mare, coste, tutte quante foche, quindi anche a vari animali, e comunque sia, raga, è veramente uno spettacolo. Poi comunque c'è anche un odore proprio di acqua di mare veramente molto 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 forte, e credo che ci sia anche bassa marea data la rientranza dell'acqua, che dicono che sia anche il momento migliore per incontrare le foche. Ho portato anche un drone, però credo che ci sia parecchio vento per farlo volare. È un mini combo, Mavic Mini Combo 1, ed è abbastanza, cioè, leggero, sono 250 grammi perché io non ho il brevetto. Ricordatevi che sopra i 250 grammi, cioè 250 compresi, se non ho capito male, ci vuole il brevetto e io non ce l'ho, quindi quello è perfetto. Solo che adesso c'è veramente tanto vento, però ci proviamo. Comunque quella lì è una foca e altre foche, una e una, due. Guarda, sono bellissime. Beh, chi aveva mai detto che dopo le foche ci saremmo fatti un bel pranzetto vista mare a 200 metri dalle foche? Direi una conquista. Quante ne hai viste? 11? Sì. Più o meno. Ok, siamo sempre sulla penisola di Snæfellsnes, ricordo mai come si dice. Però stiamo andando a vedere la chiesa di Buddha Kirja, che è una chiesa simbolo di questa penisola, e ha la caratteristica di essere una chiesa completamente nera.
A quanto pare credo che ci sarà qualcosa in chiesa. Infatti prima c'era una famiglia che entrava e dalla chiesa usciva sempre una ragazza bionda che tipo sguardo minaccioso. Secondo me è un battesimo o qualcosa. Abbiamo letto che essere la chiesa più antica di Islanda. Fico. È un posto abbastanza sperduto ma decisamente panoramico. Decisamente molto panoramico. Comunque regà, non è un battesimo, è un matrimonio. Essere onesti, quanto penso avrà speso per tutto Sersico? Ora si va a vedere la prima cascata del giro, Björnarfoss. Vabbè raga, è la scalinata che poi ti porta dal ragno gigante. Cioè, guarda che spunta. Ok, stiamo scendendo da Björnarfoss. Niente, quella cascata lì è curioso perché si chiama così perché la storia dice che molti anni fa, secoli fa, c'era in cima qui c'era un ponte dove poi due bambini purtroppo hanno perso la vita e infatti viene anche comunemente detta che dovrebbe essere la traduzione la cascata dei bambini. E da lì, una volta che questi due bambini hanno perso la vita, dopo questa tragica vicenda, la madre ha convinto la popolazione locale, anche se qua non so che popolazione locale ci fosse, ha convinto la popolazione locale a rimuovere il ponte. Questa diciamo che è la storia di Björnarfoss. Ora siamo passati dalle scogliere, sono sempre della stessa penisola e diciamo che non è che c'è molto da dire, è semplicemente molto panoramico e basta. Sta guidando Lisa, quindi se non vedete questo video sapete perché. No scherzo, è molto bravo a guidare. Adesso stiamo andando alla guest house di questa sera, siamo un pochino cotti, io più di lei, decisamente più di lei. Adesso vediamo un pochino com'è la stanza, solite cose. È stata figa la giornata è stata molto bella, Björnarfoss invece come cascata è stata veramente molto figa, anche se salirci sopra è stato un po' un parto, dato che praticamente era così il muro, e non per dire anche lei ha fatto fatica e basta. Vedremo poi la camera. La vista della guest house direi fenomenale, perché la guest house sono questa struttura qui e la vista è questa qua. Allora, iniziamo così. Our dryer in the room. Ah ok, quindi dice inizialmente di non usare il phone in camera, ma sono in bagno. Mettiamo così che si capisce meglio. Mobile del lavandino, non è grandissimo onestamente, ma stiamo qua una notte, quindi va benissimo. Doccia e basta, il tetto è solitamente un po' bassino. Poi qui abbiamo la camera, anche se abbiamo due letti separati, vabbè, va bene comunque. Ma la cosa interessante è che questa qui è la nostra area riservata. In comune
abbiamo tutta quest'altra parte, praticamente una sala per mangiare con 2 divani, e di qua invece una cucina. Credo che sia in comune con l'appartamento di sopra, però non so, non abbiamo visto nessuno, ma qua ci sono delle scarpe, quindi credo che ci sia qualcuno. Quindi arriveranno sicuramente. Ok, una volta fatto questo abbiamo mangiato, ci siamo lavati e abbiamo anche conosciuto una coppia di italiani, di 2 italiani di 35 anni di Padova, perché siamo in questa guest house condivisa dove c'è la cucina condivisa, però il bagno l'abbiamo privato. E niente, direi che per questo video è tutto, e come disse il buon caro Jim Carrey in The Truman Show, Casomai non vi rivedessi, buon pomeriggio, buonasera e buonanotte. Già.